Preghiera della Sera Oppresso dal peso dei miei peccati, mi incinocchio davanti a te e, proprio come la peccatrice, ti bacio i piedi. Ah, concedimi questa sera le lacrime copiose del suo pentimento, lacrime nate da un grande amore, da rimorso infinito, di aver offeso te, che sei la bellezza, l'unica gioia che sazia. Voglio cancellare il mio passato carico di peccati, voglio offrirtelo come olio profumato mescolato alle lacrime. Mi stavo perdendo e tu sei venuto, Dio mio, e la mia miseria è stata riassorbita dal tuo cuore che perdona tutto. Alleluia. Amen.